e diventa reg la prima era una triste larga si dario rispetto a voi un giro di birra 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 Guardalo, guardalo! No! Destra, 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 destra! Guarda, appena entrano la dipesa mi dovete dire. Sì! Bravo! Vai! Dai, come sto primo! Dai, Hoppe! Mi... Tab, mi ricevimo via il tempo. Dav! Chiudo, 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 chiudo. Chiudo, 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 chiudo. Chiudo, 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 chiudo. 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 Chiudo, chiudo. Chiudo, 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 chiudo. Chiudo, chiudo, chiudo. Chiudo, chiudo. Chiudo, chiudo. Chiudo, chiudo, chiudo. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.